Tra una settimana il congresso nazionale che costituirà in modo ufficiale Futuro Nazionale, ma cresce l'entusiasmo a Nord-Est, dove sono stati eletti delegati all'evento del 13 e 14 giugno a Roma. Per il Veneto eletti Gio Formaggio, Luciano Sandonà, Mara Mori, Romina Iace, membri di diritto e responsabile del Nord-Est Guido Giacometti, il consigliere regionale Stefano Valdegamberi e Roberto Brizzi, sindaco di Bussolengo. Effettivamente non ci aspettavamo un successo di queste dimensioni. Teniamo presente che il partito che ha maggiori test in Italia ne ha 20.000 in più rispetto a Futuro Nazionale. C'è grandissimo entusiasmo, soprattutto voglio sottolineare ci sono tantissimi giovani che stanno aderendo, è un fenomeno veramente che non si riscontra negli altri movimenti politici, almeno quelli che noi conosciamo, i partiti tradizionali. 90.000 le iscrizioni in Italia, ma Futuro Nazionale continua a raccogliere nuove adesioni. Raccontava prima di altri nuovi ingressi con nomi di ex amministratori. Sì, persone anche di una certa levatura, almeno a giudizio mio, ma anche a giudizio dei cittadini, molto radicamento anche sul territorio. Oggi la notizia appunto dell'entrata, e quindi noi gli diamo il benvenuto a Marcello Mezzasalma, che è già stato sindaco di Fontaniva per 2 legislature, quindi è un ulteriore tassello del movimento nel Veneto in provincia di Padova. Futuro Nazionale guarda già agli appuntamenti del 2027 e per il Veneto alle elezioni del sindaco di Padova. Appuntamento importante e fondamentale per il Veneto, per capire anche come sarà l'andamento, sarà quello del comune di Padova, dove noi ci saremo.